Sto arrivando i sistemi Ce ne arrivano vicino a te Bravo Aaaaaah Vai, vai Ho fatto l'amore con il control Sì Domani provo alz e canci Lo banno, secondo te? Sì, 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 sì Banno lo banno Andiamo a casa del padrone È bannabile, vè È bannabile, è bannabile Che cazzo hai dato un cacciotto al microfono? Ma non so io, è terzetti Hai messo terzetti tu bro Meglio, meglio Don't worry, don't worry We are going to try We are waiting you Questo è buono È tranquillo? Sì, sì, questo è tranquillo È buono, è buono È sembra buono Jack È carino e coccoloso lui raga Carino e coccoloso C'è il microfono a palla Mamma mia C'è il distruttivo C'è una voce imponente ragazzi Mamma mia Ma yeah, è Velox Venom È Venom Io sono Venom Io sono Venom 1-2 Jack mi hai fatto cagare il sotto Mi hai fatto cagare il sotto Jack No, se è forte non lo faccio Io sarei video-compa Che cos'è? Stiamo massacrando Anzi colpi ti devo Anzi colpi vi devo dare Devo arma Perché non ho sparato Perché non ho sparato Perché non ho sparato Smaggia a me Comunque devo Sempre sparare A prescindere là Pure se non c'è nessuno Che voce potente c'ha Jack Ma che voce c'ha Porco 2 Porco 2 Questo fa il radio Bro, il tuo voce è È molto molto buono Quale? Il tuo voce Perché è... Sì, è molto profondo Bro, è molto... Sei un uomo È molto profondo Grazie Benvenuti Benvenuti Come sei? Ok? Come sei? Ok Come sei? Come posso... No! Vabbè dai Io porco lui ho dovuto tirare 80 colpi E lui in due Sto nella casetta Uno non ho cazzo Porco zio Mamma mia il pad eh Qua mi senti... Mi sono sentito davvero... Qua c'ho avuto il pad Bro, l'ho squagliato bro Averti in my back hour Eeeh, grappa La versione tedesca di Luca Ward Bro, io like Luca Ward Ok No, ma chi è che me l'ha rotto? Chi è che mi ha tirato a bombardamento? On the... Enemy... Let's go, let's go B-Bro, let's go! Davanti a me, davanti a me, da Oh la cazza, la cazza Stai cazzo, cazzo On the gas, on the gas La cazza, cazzo Si, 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 cazzo Oh, down, down, down Down the stairs, down the stairs Let's go Bro! Pezzo di culo Ma che stilato Dai! Dai! Eeeh! On top of the stairs Hai bombardato in me? Da me, da su, da me Non te lo vedo Adesso l'ho visto Traccato, one hit Vai e puscialo 1, 2 Anzi, vado Ho 3 cecchini davanti a me Ok C'è uno là sotto Non è un altro team, è solo io con il camera Bravo Ottimo, diversivo Non c'avevo più munizioni, l'unica cosa era la granata, cazzo Il diversivo Grazie, amico Prego, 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 prego Prego, prego Let's go, let's go Oh, otto volate Oh, davanti a te, Dario Verso il camion, verso il camion Guarda il camion Qua sopra, qua sopra Sto dietro, oh Giro, giro, giro Restati, restati Ti porto, destra, sinistra Non mi fa scendere Ti devi restare, ti devi restare Mi resto, mi resto, mi resto Dentro la casetta Arriva, arriva Mi picca Mi incastrato Che cazzo fanno a laser artico 2 Ho bombardato, non lo so, non lo so Che cazzo di armi c'hanno Fatto Mamma mia Sali, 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 alla carica Wow Tendi, check it La sicurezza non è mai troppa Ricordalo Ricordalo Lo diceva sempre Da prima regola Sinistra, destra Non lo vedo Stavano qua, stavano qua Ma non li vedo, non li vedo, non li vedo Dario, li devi spottare però Ci sono i campiani sotto Prendiamo la super taglia Usiamo le protezioni, ragazzi Usate sempre le protezioni We need a little bit more Piers Oh Sceglielo, Neil Sceglielo, Neil Ce l'ho troppo spesso Let's go, let's go Andiamo, andiamo Vamonos Si sparano, si sparano Vai, Gekko C'è uno qua, c'è uno qua Dove? Dai, è tua Dai, it's bianca, oh Oh, parca tua Ma come it's bianca, però Mami Tre secondi Oppure, l'ho segnalato Non ho colpito Uno, quattro, due, quattro Tre Sì, va bene Va bene, va bene Tutte e tre l'ho traccati Dio Addio, luce da luce Dio vero, da Dio vero Cinerato e non creato Questi qua Non ce l'hanno capito niente Non l'hanno capito niente Very good Placchetta, eh Placchettina, eh Placchettina, eh Io sono Io sono brutto Io sono brutto Io sono brutto Io sei brutto Io sono brutto Io so Io sono brutto Io sei muy brutto Mamma mia, ragazzi Tu l'hai hitato quel coso? L'ho crackato quello laggiù Considera, con la cecchiana in bocca Io ho tirato 5 col BD, Grau Bro, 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 bro C'è colo Comparamento, Dario Sono tre qua Vado Sorry, I steal your kill I don't saw you Il bianco su quello Prendono le ground Quello là dietro Quello più dietro Dove è sopra Easy, easy, è morto C'è il self Vedi incendiari troppo forti Davanti a me Davanti a me Dove, dove? Dammi un ping Davanti a te È relativo, Dario È relativo No, no, era una fratta Mi bucciano Oh, GG Gigi Gascano sotto i miei colpi di Grau Gigi Gigi You wanna play next one Be bro with us I have to go, bro No, I love you I steal your kill You have a very good deep voice Very good If you wanna watch the Go on, Moonride on Twitch Moonride, you are on stream I see, bro Nice to meet you Nice to meet you too Bye, bye, bye Jump shot in, no? C'è te voi migliori C'è te voi migliori, cazzo C'è te più belli C'è te più belli C'era uno che parlava così A mio frutto Porcozio, gli entramos Nell'esofago